Abbiamo la parte alta dello stomaco sopra il rullo, le gambe sono aperte come larghezza delle spalle, pieda ballerina, le spalle sono chiuse dietro, basse, alzo la testa, i gomiti sono sul pavimento, toccano il rullo, allargo le dita delle mani, giù la testa a basso pesante, la muovo a destra il profilo, in alto dietro, a sinistra e in basso, butto fuori tutta l'aria, sollevo la testa, la mando dietro, giù la testa, pesante, vado a sinistra, dietro, a destra e in basso, giù, sollevo la testa, la mando dietro, piego due gambe, l'aria fuori, uno, stendo, inspiro, Piego due, sollevando la testa e abbasso, piego tre, il bacino spinge sul pavimento, abbasso, piego quattro e abbasso, appoggio il gomito destro, sopra il rullo, stringo forte il pugno destro, appoggio il gomito sinistro, stringo forte il pugno, i gomiti sono aperti, dove il gomito? il gomito, non il braccio, il gomito chiuso, sopra il rullo, giù la testa, prendo l'aria, sollevo la testa, spingo con i gomiti, salgo molto, giù, abbasso, prendo l'aria, salgo, vado su, spingo con i gomiti, salgo di più, scendi giù le spalle, giù la testa, verso il pavimento, solleva la testa, vai su, espira l'aria, scendi, lasciati rilassatissimi, sali e spira l'aria, torniamo, appoggiamo i gomiti sul pavimento, uno, due, spostiamo il rullo avanti, le mani sono fuori dal rullo, due gambe sono stese, aperte come larghezza delle spalle, appoggio la fronte sul pavimento, i gomiti non toccano il pavimento, due braccia stese, le gambe aperte come larghezza delle spalle, ballerina, alzo la testa, alzo il petto, salgo, salgo, le braccia sono stese, su, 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 scendo, abbasso la pancia, lo stomaco, il petto, ultima la fronte, piego le gambe, due aluci si toccano, abbasso le gambe, allungo ballerina, le gambe sono aperte come larghezza delle spalle, sollevo la testa, alzo il collo, alzo il petto, alzo lo stomaco, alzo la pancia, le braccia stese, scendo, la pancia, lo stomaco, il petto, il mento, la fronte, piego le gambe, due aluci si toccano, il bacino sul pavimento, i piedi vogliono toccare i glutei, abbasso stendo, sollevo la testa, il collo, il petto, lo stomaco, la pancia, vado su, espiro l'aria, scendo, la pancia, lo stomaco, il petto, il mento, la fronte, dormo, piego le gambe, percepisco, due aluci si toccano e spingo le gambe, i piedi verso i glutei, allungo, abbasso, percepisco, sollevo la testa, il collo, il petto, vado su, vado su, scendo ogni millimetro, butto fuori tutta l'aria, prendo il rullo con due mani, se posso lo metto dietro il collo, respiro, altrimenti lo faccio senza il rullo, appoggerò le mani dietro la testa, gomiti aperti, tutto il corpo cercherà di salire, prendo l'aria, salgo sulle gambe, il busto, tutto sale, scendo, prendo l'aria, mi rilasso giù la testa, giù le gambe, piedi a ballerina, distendo la muscolatura, salgo, espiro l'aria, scendo, inspiro, mi abbandono, giù le gambe, giù la testa, giù i gomiti, le mani non toccano il collo, di nuovo salgo, espiro l'aria aumentando, le gambe stese, scendo, mollo, allungo, e ancora, aumento, su, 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 scendo, rilasso, stop, togliamo il rullo, stendiamo le braccia avanti, le mani sopra il rullo, due gambe chiuse, insieme due taloni si toccano, stendo le braccia e i gomiti non toccano, espiro l'aria.